Buonanotte Italia e urrà! Finalmente oro per l'Italia che rompe la maledizione nella scherma che durava da Rio 2016. La squadra della spada femminile ha sconfitto 30-29 in finale le padrone di casa della Francia al termine di un match molto emozionante. Le nuove campionesse olimpiche sono Alberta Santuzzo, Giulia Rizzi, Mara Navarria e Rossella Flamingo. Medaglia storica per la spedizione azzurra della ginnastica artistica a Parigi. Era da Amsterdam 1928 che la squadra femminile non conquistava una medaglia. È argento che vale come oro per Manila Esposito, Alice D'Amato, Angela Andreoli, Giorgia Villa, Elisa Iorio, che completano con la medaglia più importante un ciclo di risultati straordinari. Un infinito Paltrinieri sale per la terza volta consecutiva sul podio olimpico, conquistando la medaglia di bronzo degli 800 stile libero. Gara in crescendo per il campione modenese, che è stato battuto in volata dall'irlandese Whiffen, nuovo campione olimpico, e dallo statunitense Finch. Per Paltrinieri si tratta della quarta medaglia olimpica in carriera e complimenti a lui. Amara eliminazione per Jasmine Paolini negli ottavi di finale del torneo di tennis femminile in corso di svolgimento a Roland Garros. La finalista di Wimbledon è stata clamorosamente sconfitta in 3 set dalla slovacca Smiedlova. La tennista italiana in coppia con Sara Errani si è parzialmente rifatta in serata battendo al 3° set la coppia francese Garcia Pavry al super tiebreak. Il doppio azzurro è ai quarti di finale. Clamorosa delusione per l'eliminazione immediata di Irma Testa, che arriva ai giochi con grandi aspettative e purtroppo fallisce l'obiettivo. L'italiana viene sconfitta dalla cinese Xu al termine di un match nel quale si è spenta progressivamente. Questa notte il medagliere olimpico recita: prima incredibile Giappone da 7 ori, 2 argenti e 4 bronzi, seconda la Cina con 6 ori, 6 argenti e 2 bronzi, terza l'Australia con 6 ori, 6 argenti e 1 bronzo e l'Italia ottava con 3 ori, 4 argenti e 4 bronzi. Buonanotte Italia, domani è un'altra giornata olimpica.